Casa, dolce casa, lavori, fuori, per tanti anni, quando torni, sembro un piacere. Ma che sfruo! Eh, come invece, eh? E' un po' più sassoso. Più o meno. Ah, beh, e che mi condate? Il viaggio è andato bene? Eh, sì, sì, mi sono un po' di traffico a Rocco Bilaccio. Rocco Gizzo? Eh, per strada, mamma, per strada. Ma, ma di qui non mi avete trovato? No, non molto. Solo qualche banco di nebbia, quella. Le sgrazie, vissi lo comune, non sovano proprio davanti a cerchettare sta connex. Ma no, mamma! Mamma, non puoi trovare nebbia? Eh, non parlate di cosa fa la caccia. D'anni, mi piacerebbe di una caccia. Ah, caccia, l'ambronso, l'ambronso! Vado io, vado e non ti preoccupare, vado a mio figlio. Caccia, l'ambronso, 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 l'ambronso. Ma andate perché si sente la gericcio o il figlio del torino Platone? Ma ho un ipotele rocluppina, amico, come si chiama? Ah, ma Giuseppe! Eh, la gericcio perché non è possibile, se ho... Voglio, eh! Ah, mamma mia! Ha detto tanto, andavi a taccarsi! Eh, guarda, guarda, guarda! Guarda, sei! Buonasera, buonasera! Guarda! Chi? Manu! Stai buona! No, lei! Eh, stai buona! No, lei, lei! Lei, tu! Buono! Serena, serena! Bello o no? Bello o no? Come se ci sono appena dito, appena dito! Guarda, guarda! Eh, ma fa posto! Eh, l'hai lasciata tutta la posto! Hai ragione proprio in guerra! Ah! Guarda, sei! E' pronto! Si, si, per un momento! Con lo scuso l'elettricid! Ah, elettricid! Ma quando impari a fisca elettricid? Sì! Ah, tassi dentro! Ah, serena! Vado la tassi dentro! Sì! Vado, papà! Vai, dai! Eh, sono stato stato chiuso! Ah, dai! Ah! Ah! Che odore! Vai, sei! Ehi! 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 Passamela un poco del caso! Ehi! Ma il formaggio! Eh! Eh! Ma da un tasto, se lo è! Eh! Ah! Grazie! Beh, io ne manco! Eh! Sto facciamo solo te, mamma! E facciamo tutto giù in questa casa! Beh! Ah, adesso è mamma! Ah, adesso è mamma! Qualcuno, forse, non la vedrà la mamma! Ma se peccato, se peccato lui! Mmm! Ehi! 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 Eh! E mangiamo! Buon appetito! E auguri! Auguri! Zizi, Zizi! La bambina ha preparato una poesia della bambina! Ah! Sentiamo, sentiamo! Guardi, senta! La gioia è sempre una croce! E lì! E lì! E lì! E lì! E il mattino! La pepana è già in cammino! Sta arrivando dalle stelle con un sacco di cose belle! Bravo! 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 Vieni la papà donca! Cinque! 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 E' un po' di Milano! Rincenzo! No! Ok! Rincenzo! La bambina! C'è stato perso! Ma? Buon appetito! Papà! Papà! La bambina! La poesia! Cinque euro! Ma? Eh! Cinque euro! Ah! Buon appetito! La bambina ha preparato un'altra poesia Ascoltiamo E in genere il pomeriggio La Tefane un gran partizio Con la sua scopa spaziale Non riesce ad atterrare Grazie 5 euro Buon appetito Buon appetito Buon appetito Buon appetito Buon appetito Ma bravo bravo Edizione della sera Nell'immensa notte nera La base chiama Scopa 1 Non risponde più nessuno Bravo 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 Bravissima 5 euro E' una rinocca E' una certa La gente non c'è La gente non c'è La gente non c'è 20 euro Che pastiglia Ma che sono 25 euro 20 Sì Ha pigliato l'ottura a te L'ottura a te Mangia c'è Ho già fatto E' una buona E dai forza C'è la vera di sole La pesana Eh Ora c'è sempre Voto mesi Buon appetito E ora Mangiamo Buonanotte, ora devi smettere questa litania, ora c'è notte figlia mia! Buonanotte, buonanotte, buonanotte!